Otto anni, otto anni di iniziative, impegni, lotte mirate a limitare i pericoli sulla strada, soprattutto su quella strada, e poi compleanni, travisate, menzioni, partite, tornei, sfottò, sul tuo stile, nel tuo ricordo, ed ogni volta emerge uno spunto nuovo per continuare a rallegrarci e indurci a pensare che forse hai trovato il modo per tenerci uniti oltre il tempo, oltre l'età, il lavoro, le distrazioni, noi, i tuoi amici, ma soprattutto loro, gli amici del lupo. E tu sei davvero un vecchio lupo se ancora riesci a fare tutto questo, e mentre noi tagliamo la torta, brindiamo al tuo compleanno, tu magari sorridi pensando che Enzo, Peppe, Ciccio, Antonio o Luigi non faranno mai ballare la tribuna come hai fatto tu, a suon di gol. Auguri, Ciccio!